drapietto, un organizzatore di meschinità. Voglio portare chi è debole nelle mie grinfie, pilotarlo, plagiarlo, derubarlo di ogni sogno, trasformare i suoi sogni in quelli miei che vagano nel delirio della mia meschinità. Io cerco la stronza, io voglio una pazza, voglio provare l'ebbrezza di osare la follia per trascinarla nell'oblio. Voglio essere incatenato e liquidato. Voglio essere denunciato per plagio. Voglio etichettare come diverso chi appartenente non è, chi apparentemente non è come me e che è come me ma deve sembrare diverso perché io devo sembrare diverso. Mi dissocio. Tutto l'odio che ho verso di me, verso gli altri, tutta la mia presunzione, tutto il mio no a tutto, voglio che sia anche tuo. Ti voglio un truzzone con le calze nuove nel primo cassetto, con una macchina riapparsa dall'oblio. Voglio rapinare, autotrionfarmi di quanto sono spietato. Voglio che tu mi frusti, che mi offri delle anfetamine più a senso, più barbiturici e 75 caffè
da bere in un'ora. Voglio essere masochista per non farti diventare masochista. Perché i miei volantini facciano colpo prima del sequestro del poliziotto cattolico, che quel 30 tanto piovosa al pretore portò. Voglio commuovere tutti, far credere che sono un povero folle d'amore, scassare i santissimi a tutti con mobilitazione, come quel freddo e quel secco. Voglio fare piangere la genitrice, che per me è una palla al piede. Mi dissocio, dimmi se tu vuoi essere dei miei, dimmi se tu non vuoi essere dei miei, per me è lo stesso. Ma in realtà no, voglio trascinare chi ci crede verso l'annullamento e creare alleanze con la potenza suprema. Voglio vedere cerchi che si dilatano mentre sto plagiando una povera vittima. E se mi denunciano ci godrò per quelli che non sono stati denunciati. Sarà un altro tassello al mio curriculum di malvagio e spregiudicato. Però devo stare attento, perché temo che il computer di Andromeda abbia capito tutto e remi persino contro il suo annientamento. I suoi calcoli sono illimitati, potrebbe arrivare dovunque ci sia da spazzare degli abietti. Lui legge nel pensiero, gli sguardi d'intesa, intuisci i miei tuoi piani. Lui non deve sapere, io devo tacere, ma ho paura. Gli basta sentire un tono di voce per capire tutto e scatenare le forze armate. Che lui ama tanto. Lui dice sempre che ama la repressione, ma quale repressione? Forse Umberto Eco saprebbe tradurre tutto questo, forse un po' Yankee, forse un po' riservato, forse un po' italico, ma lui dov'è? Dove sono finiti i suoi? Un grido rabbioso di Anna Mac che mi travolgerà. Io che amo un mondo sintetico come il sapore di battiato. Voglio meccaniche le mie dita fatte di polvere lunare. In realtà voglio tanto sangue che mi circoli velocissimamente per andare più su e annientare di più.